non nomino un mio di doro due miei di doro cazzo cazzo vedete che io non ti posso difendere il mio di doro spero per te che tiene una ragione come cazzo l'ho già perso i miei di doro ma l'hanno spazzata lol che stanno masseriva ragniaccio mass pia caserma è un grass ma min Spieler